Una seconda parte di Polifemo dedicata alle iniziative dell'Associazione Mister Sorriso è il clou, l'inaugurazione del Parco della Gioia qui a Lama, via Federico II, zona Pezzavilla per intenderci. Come detto, un suolo dato dall'amministrazione comunale, un suolo rispetto al quale l'Associazione Mister Sorriso ha voluto creare un parco per i più piccoli, per bambini normodotati e per bambini diversamente abili. Qui si celebra la festa dell'uguaglianza, la festa del volontariato. Polifemo ha voluto dare il suo piccolo contributo in termini mediatici attraverso una parte della trasmissione dedicata, come vedremo, prima al convegno sulla inclusione e poi alla festa vera e propria al clou, come detto, ossia alla inaugurazione del Parco della Gioia.